Ehi, benvenuti su Glicerud e bentornati su Volleyball Unbound con il vostro Glicerud Ehi, sono troppo stanco, è tipo la puntata numero 35 della giornata Vai, gran slam Ostra va Repubbliche Sobolewski e Katsurovski Ci hanno vinto una volta contro Sobolewski, sono delle pippe Poi gli italiani hanno deciso che non ce ne sono più Boh è boh, ci sono! Ma sono un attimo, però muoiono da Praise the Voight, proprio li sotterrano di cartonacci, mi sa Sì? Ah, perché sono contro Praise the Voight Ah, proprio diretti, minchia, li fanno Praise the Voight Noi che abbiamo? Saldana, Shiranoia, Allard Non li conosco C'abbiamo quei poligrammi C'abbiamo la parte gramma perché non c'è il fenomeno C'è Martins C'è il grande Nettuno Abbiamo perso contro tutti, più o meno sti qua Anzi, togli il più o meno Abbiamo perso contro tutti Contro Sobolewski e Katsurovski ce li abbiamo già giocato Non lo ricordo No, abbiamo vinto Parte contro di loro con gli altri Ora abbiamo giocato e abbiamo perso Tanto fai sto primo turno, ne parliamo poi E ci prendiamo sti 100 punti Esatto, e ciao Quindi Road tu 100 punti E salutatemi le vostre sorelle, me ne frega un cazzo Non ci verità di essere no No, assolutamente Ma mai proprio Neanche un pelo Katsurovski E il Madraschi Se ne f***e Va a fa' Cua Bravo Sono in una posizione molto professionale Potete vederla ma È sdraiato sulla... No, potete sentirla però perché... In quello che è lo stile tipico Jabba the Hat Tipo una roba del genere Donna l'ho indovinato E il colpetto che ci ha quasi portato alla vittoria nella scorsa partita La gente si deve rompere i coglioni a vederti attaccare Vabbè ma se sono coglioni non capiscono, non è colpa mia Dovremmo aumentare la difficoltà Certo Cosa scusa Dovremmo aumentare la difficoltà Certo perché ce la stanno calmando così bene Cazzo siamo noni al mondo Dimmi poco Dimmi che stiamo fermando ce la male Siamo noni al mondo ma so per quale è che comprensione strana Ma che l'abbiamo rubata chi se ne frega Facciamo schifo Siamo i gemelli Mugugno Abbiamo perso contro tutti Siamo gli heal del torneo di KOV Guarda che schifo facciamo Guarda che merda Guarda che schifo Un grande slam questo Questo è un grande slam per dire Oh merda sono anche più stretto Comincio a vedere le stelle delle stelline Sì sono i flash del pubblico Sì Non me lo aspettavo io Ti va saccagnato al baco al culo Do coio coio Pallavolo spettacolo È il momento della pallavolo spettacolo Si Pallavolo champagne Scusami Pallavolo champagne Siamo sempre Un passo sempre Sempre più vicino Oh Imperiosa schiacciata Sempre più vicino all'allegra pallavolo da spiaggia Ti ricordiamo nel caso non avessero visto ogni minuto dei video cos'è Pallavolo di merda che si gioca a calcio e pugni sulla spiaggia Cioè quando giochi a schiacciassette Toccando quella roba che non è pallavolo ma è tipo tenere la palla per aria Esatto In rovesciata In... Ma che cazzo no? Secondo me se il primo prima lo capisce Mi fa l'autolock Quindi se io faccio così Poi io faccio un culo Non lo capisco È tutto È tutto Scritto Olè È tutto scritto Posso anche schiacciare contro le squadre Sono troppo sei che non riesco innamorare Non vedo l'ora di andare nella doccia Olè Grazie per i fischi Grazie Grazie Facciamo schifo Ma io mi immagino tipo non so tutte le altre squadre che mi vedono tipo al nono rank mogulio Dicono ma questi due cazzo sono usciti Ma non ho mai detto un cazzo Ma non si sono mai presentati neanche Quello è il problema Tipo la gente che si chiede Ma tu le ho battute? Ma anche noi Ma scusa ma le abbiamo battute? È fuori era? Vabbè Sembrava dentro Infatti a me sembrava dentro di un chilometro Ma va bene E il computer che ha deciso vabbè è finita Avete vinto Sì sì ma io questo è il numero uno che dicono Ma questi li avevano battuti a uno Ma sì ma noi a due Ma chi è? Qualcuno qua ha perso da questi Qualcuno qua ha perso da questi Nessuno del silenzio Ma chi è che ci ha vinto? OVA OVA Alzano tutti la mano Siamo contro OVA Ma scusa e questi sono i numeri 9 Ma che cazzo avete fatto? Non mi arrivano di bene Sono cambiato le foto Ho cambiato coloro Mi fanno rientrando sulla camera Questi siamo noi E' per quello No ora sono ricambiato È un po' creepy devo dire Tac si è alzato la testa È creepy che girano la testa e ci guardano Tac Oddio mio Tac Sono inquietanti Secondo me stanno puntando il mouse No Vabbè dai Nemmo Su Che questi fan che li stupriamo Smarties come sempre Su Smarties L'ho perso malissimo Prego ma perché eravamo un altro Eravamo altri giocatori Eravamo altri giocatori Eravamo altri giocatori In un'altra vita In un altro momento In un'altra Eravamo altri professionisti Un altro tipo di professionisti Non eravamo prima Adesso siamo professionisti Adesso siamo proprio Voglio dire il numero 9 del mondo Se non sono professionisti Questi pezzi Ah Vai Minchia Secca Matherato Anch'io Perché sei andato a mordo su Obama Scusi Lo seguivo Lo seguivo Lo seguivo Come un uccello rapace Questa era un attacco A una cioppata Cioppata È scesa e basta Ma certo che è scesa No Non me ne frega di nuovo La di me stessa Ma è una cioppata che è scesa subito È solo scesa Sì Ma la cioppata fatta bene È perfetta La fa così eh Eee Eee backward No Ne f Provate Ho fatto io Le tue cioppate sono dei pallonettoni Che cadono dopo tre anni e mezzo Perché c'è tipo zero di shot... da me si aspettano l'ignoranza tirare un pochino prima ma nel momento in cui parte la rincorsa solo pallonetto tieni solo il pallonetto sono solo pallonette ma mettete mi ammestete ce la faccio più la registrazione numero 54 della giornata sono il cadavere sono l'ombra dell'ombra però stiamo giocando comunque bene sono la matrioska di quello che ero che era già poco ha messo il culo a terra di brutto ma guarda che pallonettini ne fanno pochi sti canzoni eh vabbè però se cade non importa importante che non cada pallonetto abbiamo perso il vantaggio non importa il problema è che quando torni indietro di scatto mi spaventi ah dove cazzo vado? meno male credevo di che battessimo noi a un certo punto ho detto battiamo noi no ma come fa a schiacciare così così che scende subito da laggiù non ci sta non ci sta oh adesso c'è il culo adesso questi punti di shabby spai cacchiore si sentono anche questi fischi si sentono rotto in culo maledetti la lontano ciao tenuta oddio foto meno male è andata bene no no ma appunto i bugger bassissimi che cazzo massimissimi cioè che poi fisicamente contro le leggi della gravità non possono esistere non possono esistere no perché ci ho provato e che ci tenevo ma non vengo ma quando gli schiacci non vengo ok eh temi cioè tu la fai sempre più video si è deciso che sono uno che tira notoriamente a dei diagonali quindi basta scusa maledetto l'ho visto caricare troppo tardi ce l'ha intercettata sul nastro ma gai l'ho visto troppo tardi e qui non era caricato in nessun modo perché è cambiato direzione all'ultimo eh infatti io sono ho cambiato direzione troppo tardi questo lo ammetto proprio è stato ma è punto nostro no? questo è stato culo puro proprio questo lo ammetto proprio candidamente per la prima volta ammetto che sta palla è stata un culo no scusa? ma è punto nostro questo errore arbitrale questo era palesemente punto nostro qua è proprio furto questo è furto muro pagherai con un muro in faccia bastardo non ho capito di cosa è successo no no era assolutamente punto nostro furto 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 devono pagare furto devono pagare noto punti eravamomäßig eravamo顔 e puoi eravamo faccio più va bene dai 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 la vita bastardo appena appena e nonostante tutto era tipo a tre quarti quella è la cosa bella vabbè quanti sono? sono punti? so punti no? forse sono cento punti cento punti prendi e porta a casa il problema è che ormai cento punti sono pochi per voi siamo adesso ma non importa portali a casa sono ancora 29 si portali a casa arriviamo infamemente alla nuova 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 siamo pari merito con christophe ma poi gli facciamo il culo quando li troviamo stacce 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 allora spike accuracy arm power no tiro già dei sifonacci ma è vero guarda che cazzo di botte che tiro rimpiangi i 50 punti che hai messo in spike accuracy no non troppo ti faccio troppo schifo in servizi lo aumenta con te lo block no rimane block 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 non deve muoversi cazzo tenne arus andiamo ad arus vinciamo il primo turno poi ce la portiamo a casa altri cento punti via andiamo è perchè abbiamo perso 20 punti abbiamo fatto 120 l'altra volta perchè abbiamo vinto tipo il continental no basta siamo arrivati più avanti terzi al maracaibo si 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 no a grande slam no perchè abbiamo non terzi se superi questo turno sono tipo no 160 sono eh si quindi abbiamo fatto 20 punti in meno abbiamo fatto l'open secondo me muramatsu suzuki ci hanno già fatto il culo non ricordo maaa muramatsu eh ma abbastanza direi vai vai ma perchè non eravamo concentrato secondo me si si no ma ci credo aaa muramatsu battu cazzo bevo un po' di pizza e' uno iniziale risalto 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 momento pixar arrivo izzalto davvero che hanno tutti i ranking dietro di Verano che hanno fatto tutti ci hanno fatto tutti una carriera costruita incomprensibile una carriera costruita su bullshit carriera costruita su battere le pippe Trovare degli abbinamenti Infami Bravissimo No, no, no Eh no, eh no Bella l'inquadratura da dentro Dal dentro il culo dell'arbitro va bene Ogni volta che dico me non mi viene in mente Cessi Chi? Cessi Cessi Dove fai scusa? Perché lì dietro? Ero pronto a lungo Cessi cos'è? Mi faccio i cessi? Ma non dice no, dove lo dice? E quando lo dice? Dice un no proprio bello Non me lo ricordo E quando gli fa tipo Non sei Kate Moss Eh no Curmaro Mazzo no? Eh sì Minchia questi punti di servizio guarda Gli ho sentiti tutti No me l'aspettavo corta Profondi tutti su Per il nasellone Ma chi batte? Chi batte? E via E via E via Però vedi che è più plastico Sì, guardalo Guarda Vedi salta più in alto È più sicuro di se stesso Si sente È libero e felice come un alibello Come una farfalla Ho sbagliato Run faster jump higher Guarda la miseria Oh bene Dai Muramatsu Dai su Muramatsu Forza Questa è un po' troppo Ciao Se posso Mi è un po' uscita Forse È un po' uscita Non so come mai Perché quando va così fuori Loro non vanno a muro Se loro escono giustamente da muro Che è successo? Dai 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 Oh 5 a 3 Oh Ma se l'abbiamo perso Ma no Cosa ci abbiamo perso? Sei sempre C'è sempre paranoia Porca Troia Porco Te Non ci provare Neanche per idea Ah niente Forse è per quello Non sono andati a muro 6 a 3 Basta Non gettare paranoia a grappolini 3 Realismo Vaffaculo No Ci ho provato Ui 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 è il banco Do buco Lumba linea Zumba linea Zumba Zumba fitness Zumba Si è spostato Si è risposto Prenditi sta foto Solo pallonetti Fregate Abbi pazienza Tanta pazienza Tanta belin di pazienza Cade una volta Amen Oh via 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 Perché li ritorniamo No Oh no Mia Che vuoi? Anche dal mio lato Perfetta dal mio lato E' più da urlare La sciarpa La cosiddetta sciarpata Si Perché Ah Ti garroti Esatto Fai tipo Ti metti il braccio Tipo sharp Era troppo che forzavo Non potevo fare di nuovo No di qua Lungone proprio 7 e 6 Vedi dai Mi ha già vinto Così si fa Speravo in un tocco belso Non era difesa facile Sì Arrivo No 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 Guarda avevo la mano così Controllavo che uscisse Vedi ci vuole un po' di pazienza Poi con un po' di pazienza Si sbaglia no? Vedi? È pazienza È palla vuole pazienza Il beach volley non lo so Ma la palla vuole pazienza Non difendo Sembra fuori tra l'altro Non importa Intanto gli brucio la vita No no Sì ma non è quello È che non me l'aspetto E rimango spezzato Ti brucio la vita Bastardo Di qua Stavolta Stavolta Bravo puniscilo Pullin Ho cambiato Sontosissimo Sontosissimo M1 non propone La solita minestra Ma Bensì Un sontoso cappone Proprio E se c'è Bastardo L'ho visto il pallonetto Ho detto Stacquagli la ciulo di nuovo Tirava Tirava Tornava indietro Con una velocità Supersonica Ritornava indietro Lo sfiguravo Sfiguravo Dai che sono 100 punti Mi sento già Andiamo a festeggiare Andiamo a festeggiare 100 punti E abbiamo 100 punti Così Puntare a tipo Il penultimo posto Esatto Fare una carriera Vincere Una partita a torneo Una carriera così Non me ne ricordo Ciao Addio È stato bello Non me ne frega un cazzo 100 punti Puppate Ciao Tiriamo su Tu hai tanto setting Questi ha vinto un gran slam Sto cazzo Io tirerei su guveia Che ha già 53 Vai Va benissimo Chi se ne fotte Andiamo a casa Comandante Torniamo a casa Con i 100 punti Prendere il 180 No Sarebbe No Che cazzo Te ne frega Ma lo dice sempre Però Chi se ne frega Va bene Ok Ma infatti conviene duro Fare i grandi slam Perché basta vincere Una e fai 100 punti Gli altri Ne vinci due Ne fai 80 Comandante Torniamo a casa Ah guveia Devo fare Vabbè E' uguale Errore Errore Strate Da dove cazzo È passato È che ho fatto Un errore Tecnico grave Cioè Si tiene l'asta Quando la palla esce fuori dall'asta Si mette a muro Ci si mette attaccata all'asta Grave errore Ho fatto Bene E mo Tira tutto Ci saffa Non importa Non importa Ricordati sempre Ricordati sempre Che l'importante Sono i 100 punti Ti immagini Fare una carriera Così Guadagnarti da vivere Andando in giro per il mondo Vincendo il primo turno Sempre E poi venendo umiliato Nei rimanenti Porca troia Ma dove Secondo errore tecnico Uguale a quello di prima Però ho detto Ma no Non lo tirerà Sto sciarpone Nell'angolino Sul mezzo centimetro Invece si Ma porca troia Che sbaglio Adesso tiro Ora tengo lungolinea E questo tiro Devo andare Sembra giusto Non la vede neanche passare Anche se me la scacciassero sui piedi Non appare il cerchio Guarda Sono felice così Perché Te la finisce prima Perché niente Abbiamo vinto Abbiamo vinto Noi capire che abbiamo vinto Ma non si può Noi Non si fa Ma non gli hai fatto Non la prendo io E poi cazzo vai Fuori E vedi mi metti Mi mandi in confusione Cazzo fa Ma questa non è colpa mia Hai mandato tutto in confusione Non diciamo Tuttanate Hai preso il fuori Certo E vedi Ma hai mandato in confusione E hai girato sull'affare Vai Vai Alzamela che la sfondo Tutto a posto No Dammi Dammi A sto spingone Meglio lo smartphone Ma com'è saltato Questo Due punti Sì Barretto Me ne fai Qualcazza Vai Bu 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 Si saltano Ogni punto Che riescono a fare Siamo sotto di 5 Che cazzo me ne frega Bu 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 Tu te lo lascio Lungolinea Adesso Basta Mi avete rotto il cazzo Dai L'avevo Ho preso La schiacciata Eh lo so Il Belin Si sente appagato Cosa ti devo dire Non è colpa mia Io no È il Belin appagato Belin appagato Non ti devi muovere Mi mandi in ansia Vabbè Vabbè Hop Un arrotamento Turbo È solo Allegra Pallavolo Da spiaggia Guarda Gioco solo così 5 punti Sono già 6 punti Sono già Più quanto Sperassi Fatta Target Raggiunto E il nostro All'urlo E il nostro L'abbiamo fatto Capitana Ormai la tira sempre Più o meno lì Perché vedi È giocare È giocare Rilassati Che Ci porta Merda Da qui Boom No Via Presa Porca No Perché Bastardo Ho fatto X Perché andava di là Infamig Eh vabbè È un colpo difficile Che cazzo vuol dire Vabbè Vabbè Stai manzo Perché così Dallina Tanto abbiamo perso Tenuta Via Da dove cazzo Sei passato Avevi mezzo centimetro Avevi C'avevi più o meno Un pallone Vai Vieni che ti muro La vita No dai Perché non ci hai messo Le cazzo di manine 100 100 100 100 Non ce li danno Stai vedendo Mi hanno detto Vale Ti ho rotto il cazzo Abbiamo sbagliato Non ci danno 100 punti Avete rotto il cazzo A prendervi 100 punti 100 punti Però io dubito Che sarò ancora Andato Eh Ah Eh sì Perché Fre Cioè Quelli che ci hanno fatto il culo Sono arrivati I primi No Ci hanno superato Sì No Vabbè Ma siamo sempre Top 10 Cazzo 10 Via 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 Si va tirando così La vedo bigina Ma Che cazzo 100 di spaghettio E lui il pundolo Stamina Stamina Io sono perfetto Uuuum Servizio 32 Quindi vogliamo mirare a vincerla? Che cosa? Sono 24 minuti Per dire Potremmo chiudere il primo episodio qua E aprire un altro Vediamo cosa c'è da fare C'è un altro grande slam Sì Almeno un match dovremmo farlo Facciamolo un match Vai Vai Facciamolo Nooo Mi sa che 100 100 questa volta Mi sa che 100 100 qua Mi sa che è 100 a 100 qua Mi sa che adesso nel ranking Uuuu Pim Non possiamo continuare a giocare Stai qui e prendere solo 100 punti Il problema è quello Alla lunga ci fanno Ma è finita alla lunga Manca 3 partite Non è che 3 tornei Non 3 partite Sbagliato Questa è la macchina 5 No 3 tornei Questo e altri 3 Ah Giusto Che cazzo va io E' andato Però ha deciso di correre in là Da ci fanno il tuo Non possiamo Non si può Non si può Si però meno Perché la gente se non va a muro Bastard Uff toccata Meno mec Se no Non vado a muro Ma non è che lo decido io Cioè le manine di catapesta Cosa devo dirti Non posso mica Deciderglielo io Questi Ha capito Oh no Mi sa che questi Non ci cadono Nella tua trappola Cioè hanno Hanno soltanto Giocato una partita intera Con i tiri Soltanto quel colpo lì Quindi Ho come la vaga impressione Che Porca troia Ahem Bene Ma quanti punti abbiamo fatto sto mese Zero Spero zero Ma mi pare 120 Hai deciso di farti prendere fortissimo Non so cosa fare Pallonbella E' il tuo colpo Non funziona Continua Fai Fai Con pazienza Sempre con pazienza Sempre con pazienza Estrema pazienzona Via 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 Vedi Quale lo fa? Fotto Ti amo È nostro Sì sì è nostro Fotto È un orazzo micidiale Via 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 Pazienza Grande pazienza Lavoriamo Che è un bel vive È un bel lavorare Oh bello Brava lui Brava lui Brava lui Non recupero Oh porca Oh E via Faccio anche perfetti E io li faccio anche perfetti E vabbè o Non è che Non è sempre a domenica Cos'è? Volevamo montare la difficoltà Giusto? Sì Ok Ci sta Perché non ha saltato? Ma aspettavo un salto C'è più tempo di solito Non m'ho chiedere Non m'ho chiedere Ua mia Primo palombella Da più o meno Una decina di tornei Che tengo Tra l'altro Righissima Sì Fai fel Vabbè vedi Finita presto Quindi Sì Devi avere pazienza Sperare Credi Credi in me Che credo in te Vedi Io credo in te Che cazzo è successo? Perché Perché Continuo a mandarla di là Quando uso la X Per prendere il pallone Cazzo Allora Ho perso la vista Passare Vanfulo Mori Che cazzo Tanto Su Vieni qui Dai Sono a casa Cioè Passa la palla Ripeto Dai Passa la palla Scrolla Sti minchia di me Scrolla Passa la palla Vabbè dai Non importa Non importa Ogni tanto può succedere Un passaggio a un vuoto Quarantesimo Adesso Ma la madonna Quarantesimo Mi sembra un po' eccessivo Voglio dire la verità Sono sempre decimi Perché non hanno fatto un cazzo Tutti gli altri Bene così Vai avanti Credici Credici La chiudiamo decimi La chiudiamo diecimi Cosa E' un cazzo Della power Ma io 80 km Ma tiro degli scaldabagni Che cazzo me ne frega Via Via Stamina Vaffacula Che magari è tipo Una la dipende Dai Dai Bravo Sono d'accordo Quindi Quindi è finito La sagrada di 100 punti Adesso bisogna lavorare E ora bisogna fare i punti Oh porca puttana Quindi se vi è piaciuto il video Cliccate mi piace Se non l'avete ancora fatto Iscrivetevi Condividete con persone Come potete essere Questo genere di cose Non mi ricordo più Iscrivetevi al canale Di MazingaZ92 E noi ci vediamo Alla prossima puntata Mancano tre tornei Alla fine della carriera Dei gemelli Mumugno Ta ta